Facciamo il piatto tipico pugliese, fave con cicoria. Laviamo la cicoria. Facciamo scolare. Cuciniamo la cicoria separatamente. Laviamo le fave. In una pentola mettiamo un po' di olio e cipolla trittata. Facciamo soffriggere. Aggiungiamo l'acqua. Il sale. Mescoliamo. Aggiungiamo le fave. E lasciamo cucinare. Aggiungiamo la cicoria alle fave. Mescoliamo tutto insieme. Facciamo cuocere per pochi minuti. Spegniamo il fuoco e serviamo a tavola. Buon appetito!